Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Questa puntata è dedicata ad una signora dell'arte. Si è dedicata alla canzone, al cinema, al teatro, alla televisione, a tutto. Miranda Martino. Miranda Martino nasce a Moggio Udinese il 26 ottobre del 1933 dagli aversani Riccardo, professore di economia, e Tecla Bove. Studia canto e pianoforte e partecipa al concorso Voci Nuove della RAI nel 1955. Dopo questa esibizione ottiene un contratto dalla casa discografica Fonit con cui incide il primo 78 giri. In seguito si legherà alla RCA nel 1958, alla Zeus nel 1968, alla EB nel 1977, alla Sintesi 3000 nel 1981. Di grande rilievo i due LP Napoli del 1963 e Napoli Volume 2 del 1965, incisi con l'orchestrazione di Ennio Morricone. Oltre al canto si è dedicata anche al cinema, girando più di 10 film, debuttando nel 1959 con La Duchessa di Santa Lucia, di Roberto Bianchi Montero. Innumerevoli sono le sue presenze televisive, come a Canzonissima nelle edizioni del 1960, 67, 68 e 69 e nella trasmissione Piccolo Concerto numero 2 di Enzo Trapani. Seguirà Dringa Tandrà di Michele Galdieri. Nel 1963 inizia la carriera teatrale, recitando per un decennio al fianco di Erminio Macario, Carlo D'Apporto e Nino Taranto. Continua con le commedie musicali, come in Trionfi di Michele Galdieri con Carlo D'Apporto, nella stagione teatrale 1964-1965. A partire dagli anni 70 si dedica quasi esclusivamente al recital di rappresentazioni teatrali, attività che prosegue tuttora. Nel 1972 è Cincillà per il Teatro Verdi di Trieste con Sergio Tedesco e Sandro Massimini, con la regia di Gino Landi. Ha effettuato con grande successo tournée in Europa, America ed Australia e ha partecipato a tantissimi concorsi canori ottenendo molti premi ambiti. Al Festival di Napoli debutta nel 1957, dove ottiene il 7° posto con Siccome Nombra. Ritorna nel 1959, dove ottiene il 10° posto con Od Stinellate, e nel 1960 con il 6° posto con Stasera sì, seguito dall'8° posto con Serenatella così e conò. Oltre al Festival napoletano, prende parte 3 volte al Festival di Sanremo, nel 1959, 1960 e 1961. Nello stesso anno partecipa anche al Giugno della canzone napoletana. Nel 2004 interpreta Il mare non bagna più Napoli, scritto e diretto da Arnoldo Petri. Nel 2005 partecipa alla commedia musicale Tegole e Fregole, I gatti di Roma, in scena al Teatro Salone Margherita di Roma, e nel 2006 al Teatro Greco di Roma con Riccardo Garrone. Nel 2019 ritorna in scena con lo spettacolo Miranda Martino Ricomincio da 80, accompagnata da Mario Maglione e Paolo Aferolli, con la regia di Marco Simeoli. In occasione dei suoi 90 anni, il 20 dicembre del 2023 riceve la medaglia della città di Napoli dal sindaco Gaetano Manfredi. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Oltre a visitare la sua pagina e il suo gruppo di Facebook Fan Club, vi invito a leggere il libro del 2018 Caduto in un gorgo di torbide passioni, un'autobiografia molto particolare. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social.
E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! E a voce tua e pare che t'incontra questa via. Bianca notte perché in cielo si è appicciata una luce d'argento, sola come una cava condanna e prete da città, senza chi conta. Solitudine me dà e a voce toia e pare che t'incontro per sta via, tua rave braccia amica, vita mia, io stanco qua e tu stai qua. Mi pare quasi credere che il mise loro non sono mai passate e sempre insieme unite siamo state. Più forte mo, più forte mo. Io non me a credere, cammina tanto tempo per sta via, perché sei stata sempre vita mia, lontana a me, vicina a me. Io non me a credere, cammina
sei stato sempre vita mia, lontana a me, vicina a me. Amore